Sì, poi devi farci le manine, eh? Pronti? Corre? Dai, bravo, dai, batti le manine, batti, batti! Guarda che bel palloncino, dietro il bingo! Ci vediamo domani! Sì, domani! Ciao! Poi avremo l'ultimo giro di un'altra parte, un'altra parte, un'altra parte, un'altra parte... Sì, non è bene! Non è bene! Batti le manine! Eh, sei cattivo, tu ti batti le manine, ragazza! Su, brava! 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 Eh... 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 Bravino! Ohhhh... Uiii! Non vogliamo vedere qual è il salto, vogliamo vedere se lo è finito! L'ho finito!